Salve, questo quartiere è un vero bijou. Guarda, guarda, nuovi vicini. Ma è una confraternita. Andremo d'accordo. Siamo molti bisciolti anche noi. Ehi, come butta Belly? Strabutta? Stai pacato, ti ho beccato. Ato. Ti hai trovato un palloncino? Cozzo, non è un palloncino? Oh, mamma mia. Che schifo! Aiuto, scontare, scontare! Ai, ai, ai! Capinate l'inferno! La pianta mi è costata una bella fortuna. Ora ha un bel fondoschiene. Dovrò estirparla. Anche G di più così viene? Viene! Ma sentite con queste stronzate? Perché siete consati alla Robert De Niro? Ma dici a me? Se in salò con te è brutto scemo. Ti tengo d'occhio. Ti tengo d'occhio, bello. Who do you want some? Come get some! Mi scusi per la palla in faccia? Non ne passo più. Non volevo passare all'artiglieria pesante. Ma la guerra è guerra. L'avete voluto voi. Benvenuti nell'oscurità, strozzi. Penso che i ragazzi ci abbiano scassinato la macchina e rubato il clacson. Che cosa buffa? Ma perché rubare il clacson? Ma tu va a capire perché. Airbag! Ce ne rubato l'airbag!